partiti per il premio d'estate 2012 è proprio San Bernardi più veloce che si porta subito in vantaggio ma a largo immediatamente avanza Silent Killer che va ad incalzarlo e va anche a superarlo al terzo posto si porta gradualmente Genarmoli con a largo Rivertime poi ancora Proul Citizen a ridosso vuole e va per via interna, a largo si migliora Gladius Siegel e poi siamo di Fano piuttosto sostenuta la prima frazione con Silent Killer che adesso prova a gestire al secondo in giubba blu e rossa è avanzato Rivertime al terzo posto col cap arancio San Bernardi in viole e bianco segue invece Genarmoli che ha preso la scelta dei migliori all'interno con le maniche blu scure Glorious Siegel e poi ancora Proul Citizen vuole e va in giubba verde, all'esterno siamo di Fano in bianco azzurro col cap arancio Funda ultima posizione per la giubba bianco verde di Precious Fire Cavalli che hanno passato l'intersezione con Rivertime che è il primo che ci prova ma a largo c'è Genarmoli che prova ad andare su Silent Killer all'interno c'è lo spazio per San Bernardi, fuori richiesto pesantemente Glorious Siegel poi siamo di Fano e vuole e va che prova ad ingambarsi e ancora Silent Killer in vantaggio ai 400 su San Bernardi Genarmoli che sembra in fase calante, di fuori a tutti siamo di Fano che sta intervenendo insieme a vuole e va, insiste all'attacco a San Bernardi su Silent Killer che all'ultimo farlo è ancora lì con la sua lunghezza e margine di vantaggio su San Bernardi, poi siamo di Fano, ritorna anche Fundao nell'ultimo tratto ancora in vantaggio, Silent Killer, Silent Killer che non ne sbaglia una per il secondo posto vicinissimi Fundao e San Bernardi Silent Killer, absolutely impressive per la sua concretezza Fabio Branche in cost to cost per la FV Colori il signor Stefano Botti al training definitely calma clic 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 Grazie a tutti